Buongiorno, benvenuti ragazzi in un altro episodio di VEDWARDS Sono qui con tanti iscritti E fa caldo, fa tanto caldo, fa troppo caldo Ti stanno adossando Già stanno Anche a te, Tiaro, ciao Ho arratto tutti blu E ora vado da loro No dai, fai dai rossi Vai dai rossi, Dan Non viene, non viene Vabbè vado dai gialli a stuputo No, no, no Non t'azzardare Intanto sono morto in un modo afro L'upload, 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 l'upload Siamo a mille sul server Siamo più o meno 70 online Ah, vieta, Dan Non ti vengo a uccidere, l'upload Non ho capito cosa sta succedendo In sta partita Anche l'upload Mi ha detto non venire da me Ti distruggo Mi ha distrutto senza motivo Adesso io li vado a spacca tutto No, blu No, blu Dai Arriva qua Dai, c'è l'haga Mi riciamo al Elettra è la TPA Franci Franci Non dovevi farlo, Franci Sì, c'ho tipo Mi haura Attivo le mie hack Sì, c'ho le hack Tranquillo C'ho Ah, certo Chi laura e tutto Perfetto C'è anche la flag Eh, sì, guarda Sto volando O c'è qualcuno No Sì, vola Martin Garrix 130 animals Cosa è tonissimo Dai, blu Blu Sta arrivando blu Blu già è arrivata Blu è dietro Blu è avanti Blu è morto Sta arrivando Già c'è Un rosso C'è sempre stato E ci sarà Un blu dentro La tua bardatura You grind or kill Blardatura Sì, blardatura E sta arrivando Il blu della vita Che muore Franci Non hai capito Chi c'è davanti C'è Gian Lucas Ok, vediamo Gian Lucas Come sono morti Mi spiace, blu Odio Odio Sta mappa Io Non ci credo Curioso è caduta Eh, volevi Ma chi è nero Si Ha tentato Che non ha funzionato Ah, facciamo giro giro Grazie Mi hai salvato Se li ha uccisi No, vabbè Non è vero Se li ha uccisi così Tutti e tre A me mi ha trollato Ho l'armo in ladder Comunque Non ho parole Anch'io Mi sono cadute le braccia e i denti A me pure le gambe C'è chi l'avrà blu Riportiamolo Clyde e chi l'avrà È marco Marco È la terza volta È la terza volta che cado I rossi I rossi No, ho preso una Anch'io le attacco Ho preso una Facciamo team Su team Sui rossi Va bene Ok, facciamo Sì Vai, andiamo Ma chi è nero Andiamo Non c'è nessun Ehm C'è qualcuno Dai E raga Venite E mentre E mentre Ma quanto avete bardato Non ci credo Quanto avete bardato Zero Zero C'è C'è È una piramide sta roba C'è un blu C'è un blu C'è un blu C'è un blu Raga Stai l'elettro Sopra la bardatura No, non è vero Oh Ma Cosa C'ha Pesso Ammazzatelo Ammazzatelo Ma Ma che Ma cosa Piatelo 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 Si è caduto Ok, devo farmare Devo farmare un po' di oro Ha di sotto Mezza partatura Danno Danno Vieni a vedere Ora Ora vedi Dammi le TNT Please Francis C'è un rosso nella nostra bardatura No, no, dammene tu Filatti Dammi le TNT C'è un rosso C'è un rosso Andiamo tutte e due Ok Rosso morto Già Lucas l'ha ucciso Dobbiamo farmare No Vedi il pillar sopra di te? Io vado da Il Dei rossi Arrivano un altro C'è un blu Qua invisibile Ti stanno timmando addosso Ok Io sto Non usando Da loro Ti immagino Guarda che ti faccia Non se la spero Ma Danno Aspe Faccio Restiamo qui fino alla bed destruction Così non facciamo LOL LOL Grande E' per se quel pillar sul ponte gialli rossi? Sto sopra C'ho un'arma C'ho un'arma Raga Raga Niko Ok Devi capire da dove ti sto guardando Devi capire questo Eh boh Scicci Guarda hai presente il pillar dei rossi? Oh no arriva elettro fire Eh? I pillar dei rossi dove stanno i diamanti? Oh grande giallo dai No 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 scherzavo viaggiando Vai dasmon Sì venite venite Digimon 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 Dunsmon Perché sta guardando con la Sandstone Eh perché così Il dato blu Tre blocchi su Wow Arrivano Ma perché tutti assaltano noi? Eh perché c'è blue fire Con la target Gli altri miei team non fanno niente C'è stanno soltanto farmando E' ucciso Franci E' ucciso Franci 316 Dai dai blue Sì Secondo È il momento è bueno Andiamoci Dai venite venite Blue Desperate Ha un canale in italiano Un in inglese fa neanche Un spagnolo Poi uno tedesco Un albanese Potere di l'elettro Sì Grandissimo potere Una bomba atomica dal di dietro Wow Ma è glicciato Blue mi hai glicciato Ti è piaciuto? Ah sono morti Raga stanno arrivando i gialli Gli manches Attacca E adesso? Oh eccolo La mia Grande No Ma vincete voi C'avete una guardatura OP Ci hanno messo 30 minuti a farla Il tizio che era con noi Basta Oh bambino No stanno arrivando il blue E sei Ma non è vero Sì Dall'alto Ah ora c'ho i blocchi blu Pochissimi però Ah Ah va bene No stanno arrivando Stanno arrivando No Ah per fortuna così Non dovrò aspettare Anche se Che culo Che culo C'ho fatta Grande No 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 Ah Sono ancora vivo Non mi prenderete mai Addio Lui Che no Sì Muori Elettro Muori Sì Sì Come godo E godo E dire poco Voglio uccidere con la TNT No Siamo No Sono già morto io Io l'ho ucciso Ah C'è stoltanto Francis Sei morto No Scish Tanto ora vivo io E lo ammazzo io Vabbè E non farti ammazzare Vai Vai da blu E fatti da ammazzare Vedi Ciantic knock Bene Vai blu Vai fatti da ammazzare a blu Intanto vabbè LOL Sì morto Che è Vittoria Sono terzo Francis E 12 S Primo GG GG For you babies Io seguendo Siamo pronti Sì Tutti assieme nel party Vai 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 Guarda questo Guarda questo nella lobby I am skin challenge Spero che non sia con noi Altrimenti resetto Perché? Cosa fa? Guardalo Leggo Che bravo l'altro Arrivo anche io Beh sono morto Guarda io Ci sono i verdi da noi Perché mi uccide il pezzo di legno? Non hai verdi? Sì Infatti Ho chiuso il pezzo di legno Con la Oggi Sono morto perché mi ha spinto di sotto Ma dobbiamo andare a gruppi o se no non funzionerebbe È blu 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 Non andiamo ora c'è un green E se c'è un rosso qui Mi voleva trollare però l'ho trollato io Ma sto qua a ecco cosa faccio no no dai letto fatti una tnt ora ma c'è uno davvero regali da migliori giudatere da piz non possiamo è questione personale c'è un rosso c'è un rosso invisibile fatemene un'altra ma allora la distruzione dei letti no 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 vai blu si bravo blu no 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 piccola in pietra non so quanto ci metterò sta rompendo sta rompendo c10 blu dovete proteggerli lei è rosso lo di giallo lo di giallo lo di giallo lo di giallo lo di verde lo di ciao